Corpo Marauder Ah, noi siamo tutti carini Guarda il grenatiere Eh, sono potente Accultamento tattico Vai Perché ci sparano se siamo invisibili? Ma che cazzo vuol dire? Lo prendo, ti giuro che lo prendo, ti giuro che lo prendo, lo prendo, lo prendo È mio, è mio, è mio, è mio È MEO Sono morto, sono morto, mano viva Che cazzo sta qui? Perché sono morto insieme a te? No, no, è vero, sono morto Scappa Ma che granata è? Ho fatto una kill Lo prendi, ho fatto una kill Mi vedo lo stesso, che cazzo di invisibilità è? Spara quello Oh, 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 nemico, nemico, nemico Ho un secondo kill, troppo forte, MLG con Sto sparando al suo, al suo, al suo Io pure, io pure Mi ha shottato con un call Eccolo, amore mio Dove sei, dove sei? Sali, sali Ma che tattano è? Sei ciccione Sono scorso Uff Smette L'ho ucciso, quello l'ho ucciso Game, che la... Eh, bravo Copri, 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 copri Eeeh, spara, spara Eeeh Che cosa vuole questo? Eeeh, aiuto Oh, mo Aspetta, salgo di sop Contra misura, pirito, pirito Fatto Fintato Ho chiamato il mio, resisti Ah, io ci spacco il culo Altro che resisti Ci sono, ci sono, ci sono, ci sono, sono cantate col titan Ah, aiuto Per quello Sparagli Sta scoppiando Distrutto, distrutto, distrutto Grandi Sei di prima, sei di prima Puff Oh, sterzo Oh, gli prendo quel cazzo di titan Guarda, guarda Vieni il cazzo Tutto sterzo nelle pianure, patane qua Vieni qua, ti piace Come ti estrapolo la batteria Aaaaaaah Sè Oh, merda Gli prendo il suo, gli prendo il suo Gli vado sopra Gli vado sopra Estrapolo la batteria Sè Si credi che non ho ucciso un titan Perché un mio titan alleato si è messo davanti Lascialo, è Jimmy E' il mio amore Jonas, il titan Eh, il mappa non ho ucciso, sto Jonas Nell'odio, sto Jonas Io vado sopra, io vado sopra Bravo Risolgo pure io Staccagli l'altra batteria Stacca, stacca Sì Così Ti piace, eh Ti piace Vai Così, vai Non è morto Dove uscire, non è la prende Ha rotto io, sto Jonas Ah, la sto distruggendo Guardalo Poverino L'altro, c'è l'altro, c'è l'altro Accanto, accanto, accanto A sinistra, faccia a sinistra Gira Ah, qua li piglio a fronte L'affanculo Merde Eccolo, eccolo L'ho preso, l'ho preso E che non muori Mi copro, mi copro Sì, fatti lo spara, spara Sto facendo l'esecuzione E' l'altro E' l'altro Sono morto Perché voli? Non volare, cittone Ma ne manca i suoi dati semplici Uccide Guarda, come cazzo Evade No, ma ha dato un colpo di canno in testa Guardalo Ma come sconfitta No, ti è messo da Sei caduto di sul colpo Non è vero Non è vero Io sono bravo Non sono un deficit per il team No Fallo scoppiare, ammazzalo Ma hai dato la nemicella E cazzo vuoi? Vabbè, Alberto Aiutami Ma vaffanculo Che cazzo? Sono ammucciato Non me le fotte niente Guardalo Non c'è spuglio Sei bello Sono c'è spuglio Sta arrivando Vieni, vieni, scappiamo Scappiamo Invisibilità Oddio C'è il mondo qua Rampino Sono salito Non c'è il rampino Perché non c'è Sono salito Sono sopra No, no Ci fanno scoppiare Ci fanno scoppiare Non me le fotte niente Sono salito Non mi interessa Sono scoppiati Che palle Ma guarda che incazzato È saurito Ma che armi ha? Guarda quanto Quanto punga Oh, sono secondo Non è saurito questo qua Sono secondo Io lo secondovo prima La soddisfaccia Questa è sempre più brutta Vuoi prendere dalle spalle A me ci prendono loro Alle spalle Sì, sicuro Non c'è nessuno Dove sono i mici? Secondo me hanno fatto La nostra stessa tattica Tutti il giro Dall'altro lato Oh, eccolo Sono soldati semplici Sono tutti soldati semplici Dove sono i vip? Qua ce n'è uno, vieni? No, l'hanno ammazzato Che faccio? Un altro, un altro No, no, è qua Sono dietro il ruolo Sì E questi cazzoni soldati Vaffanculo C'è un altro C'è un altro Lo picchio Ma che ne stavo inseguendo uno Porca puttana Lo picchio per te Sì, doppia Oh, grande Lo stavo inseguendo Ci sono soldati semplici E mi colpivano Ma si può Faccio una tripla per te La tripla per te Non mi fa uscire dalla finestra E dai, per sta cazzo di finestra Tornavo un mongoloide Ma dove l'hai t'ha ucciso? Sono qua Ma che ne so Ero bloccato nella finestra Sì, l'ho vista La morta del ridicolo Non capisco dove l'ho sparato Da dietro era No, vabbè Questa non ce l'ha veramente a cazzo E ci spavano di sopra No, eh Oddio C'è un taglio No, no, no Ok, no Oh, l'ho ucciso Ma dov'è? È il cazzo Ma che ne so Mi sparano Eccolo Credi che è stressante Faffanculo, è morto Dove sei? Sono nascosto in una finestra Dai, ma che vuol dire? Non esco Guarda, questi come cazzo Sì, vabbè, ho rotto il cazzo Ho talento Ma che cazzo di Ma che cazzo Ma però, bro C'è un titan davanti a te Sì, lo so Sono nascosto Oddio Ci ha visto, ci ha visto, ci ha visto Non lo so perché Guarda che sparo Aiutami Faffanculo Cap, cap Guarda come sparo E' davanti a noi Sto scendolo A sinistra Che fai? Perché esci? Gli ho fatto malissimo Con quel colpo Dov'è? Oh, che cavolo c'è qui dentro 98 Resisti 99 Eh, resisti Sì, io sto morendo Dietro Ma sei già Ma che cavolo però Ma quanti sono? Che cazzo ci rini? È scoppia Un secondo di Stai zitto Ora è vero Io ce l'ho Spesso non lo crea Ok, l'ho fatto scoppiato Non ho avuto neanche il tempo Di fare l'espulsione Però, c'è scoppiato No, no, non l'ho neanche chiamato Perché? Io sono fatto Sì, è atterrato E mi è scoppiato davanti Che cazzo schifo Allora pure lo scudo Mi è messo davanti di nuovo Ma che non è vero? Smetti di parare i colpi per loro Oh, l'ho ucciso Eh, grazie Tu regolò colpa Affanculo Cosa vuoi? Voglio tantissimo No, lei ti amo Sono il Titan Dove sei? È qua, davanti a me Sono di Trinità È lui davanti Ucciso Sto scoppiando Sto scoppiando Sto scoppiando Via, via, via Mi sono spiega nucleare C'è il Titan Che è ando su E poi ando giù Buongiorno, mondo Sì Retiro È morto, è morto, è morto Guarda l'esecuzione, guarda l'esecuzione Bravo No, non gliel'ho fatto Fa niente Dietro, riusci, dietro, riusci Dietro, dietro Sì, sì, ci do Oh, merda È malo scudo Atterra, atterra, atterra È morto Ma non lo stai attaccando? Nooo Ci salgo di sopra Non è vero, fail Fail è più atroce Ci sono finito di sopra Taccagli la batteria Cos'è Si fa Ma io lo sto attaccando Non capisci niente A posto è morto Ti piace, ti piace Questa non Dietro, dietro Fermati, fermati Mo, mo Aspetta, dovevo uccidere questo Mo Ok, vai, vai, vai Sono, allora Tommi sa, tommi sa Come hai visto? Fermati Fermati Ok, vai, vai, vai Ci sto capendo un cazzo Fammi chiamare il mio amico Fermati Fermati So, fermo Ok, vai Ce l'ho, ce l'ho, ce l'ho Faccio Però la preparate Dobbiamo distruggere Lo distruggere Ma vai Noi siamo oltre Entra, entra Ma è uscita, è uscita La merda Oh, l'ho ucciso L'ho ucciso Il proprietario non c'è Così, ti piace così, eh Ti piace così, eh Eh, va Ti cazzo Vai, cazzo Ti piace, eh Oddio, uccisione Che ho fatto Se Grande Fiamma nucleare Eccolo, eccolo Davanti a noi Contromisure, contromisure No, qua ce n'è uno Siamo a Instagram Non capendo niente Ci stanno sparando Esecuzione è bellissima No, sconfitto Ma che cazzo Dai, ma che pa Ma perché Noi non scappiamo Sono scappato Ci vediamo Mi sei scappato Sì Fammi salire da te Fammi salire No, sta scoppiando Che cazzo c'hai No, no, no Scappato Sono salito Roppiamo tutto Sono sopra Sono sopra Forse ce la facciamo Lauridis No, non è vero Paralo Non ti evitare la navicella Non lo so Sì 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 Un applauso Vittoria Abbiamo vinto Solo io Tu siamo salvati Sì Forse Sì Sì Sì